Con queste due sberle frenerà la mia 09? Abbiamo selezionato con molta accuratezza questi dischi e veramente... E non combaciano i fori. Ma come non combaciano i Dai, fori? cretino, guarda che combaciano i fori, non ti preoccupare. Siamo andati a montare i dischi sul nostro cerchio, ora montiamo le pinze e i distanziali. E allora, cosa ne pensate di questi due bellissimi bestioni? Quante 09 avete visto con un impianto frenate del genere? Ma soprattutto due ringraziamenti speciali a Cupperimoto che ci fa fare i nostri esperimenti nella sua gioielleria, e il secondo ringraziamento è a VL Ricambi di Torino che ci ha fornito tutti i dischi con i dovuti distanziali.